su questo fondamento e aggiunge a queste pratiche che vi ho appena detto anche lo yoga della divinità. Quelle persone che dicono io non sono interessato a questo o a quell'altro aspetto del buddismo, sono solo interessato al tantra, si sbagliano. Quello è l'indice della loro ignoranza. Perché? Perché mancano esattamente di quello che è il fondamento. Ecco perché quando ogni volta che ho questi insegnamenti pubblici, se c'è la possibilità, come per esempio oggi, mi piace sentire i praticanti della tradizione Pali che recitano il Sutra di Mangala, e mi piace anche le altre tradizioni che vengono dagli altri paesi, come in questo caso la tradizione vietnamita, che recitano il Sutra della perfezione della saggezza in 25 strofe, che è il Sutra del cuore. Per cui sulla base dobbiamo conoscere questi fatti e capire che sulla base della tradizione del Pali, che viene dal Pali, ecco che poi ci sono la spiegazione delle pratiche delle 6 o delle 10 paramita o perfezione, di quelli che sono i 10 cubi o i 10 terreni, e su questa base ancora la pratica del tantra, dello yoga, della divinità. Il praticante che incorpora nella sua pratica l'insieme di tutte queste pratiche, di tutte queste tradizioni, ecco che allora quello è un praticante genuino, la sua pratica è veramente un buon effetto. Per cui non mi piace sentire dire buddismo cinese, buddismo vietnamita, il buddismo del cappello giallo, il buddismo del cappello nero, del cappello rosso. Quelle non sono assolutamente le differenze che dobbiamo vedere quando andiamo a studiare e praticare la tradizione buddista. Dobbiamo andare alla radice, a vedere e conoscere qual è la radice, la tradizione che viene da una banda, non solo. How many people in the audience who understand English? Raise hand. Oh, Marcello. But then, now I think I will use my own mother tongue, Tibetan, particularly in philosophical fields, because my English is not adequate. And actually, I think the complicated Buddhist philosophical views and also Buddhist logic, Pramana, in Tibetan language, is now today seems like the best language to explain more precisely. So, I want to now speak Tibetan language. So, any generation is Buddha Samadhi and
저걸 좀 되는데 먹을 수 싸운 게 싸운 게 많다고요. 그래야 섭식자들을 선택하신 뉴스들의 최신 허용이 수로되게 포함되는 몇만 많이 나온다고 생각하세요. 그래서 저는 어떤 되게 차내요. 개인적으로 야나의 영수사들의 출소하게 중심 통을 변신을 다 아트마스한테 영수사들이 근데 지금 나라고 안에 땅을 와서 소리한테 땅 싸고 심지 양생해야지다. 뭐 줘야지 이거 아트마스하게 풍물은 변신을 나서야지 요새 그러셔야 경험이다 레드를 우세야 레드를 살게 샤이잖아요. 경험하는 대로 되는 시간으로에 대가 풍물이 불러가 시작할 거예요. 그래서 풍물은 변신을 나아지기 요새 단지하도록 단지들이 사진첩들에게 그들의 풍부한 코르코는 가사소스 소도 그런 잘 되어요. 영어 신학사시의 유산에 풍부한 변신을 나셔야 되는 뜻적으로 단지들이 유산에 영수사를 땀는 미치버지 소년을 술을 내려 거하는 전면들이 남을 나왔는데 싸워 쉬워 잡아도 그것이 이유에서 그들이 숨어버려 난 노세는 리시트들이 샤오시시고는 지금 최소영화예요. 얘네 95년에 와서 코로나때 처음에 전면들이 지금 가족으로 제소장에 이런 걸로 연대 전에 유언을 쓰리라 대시 청소소 난 대시 청소 아니 뭘 대시 청소 순간에 뭐를 제가 자원을 모두 잡아서 아니 어제 저기 하늘 대신한 작성을 보라. 애니 대신을 해야 아니 내가 너무나 대신 요구를 대신 무엇이고 자원이 마음을 주고 대신 대신을 제주주 제 광유산에 자반이 자식 류 자반이 자 소화 자반이 자 생 자반이 자 최 자반이 자 근데 당연히 저희도 어쩔 수 없어요. 근데 이 유산에 야간공화시 지금 준비게 또 광유산에 생 레로윤이 미발로 해야 자연 유산에 조주의가 것이 근데 뒤이 다 싫어서 우리 라면 때문에 대소공화 또 정주장을 화를 맞게 했어요. 요새는 전혀서를 나오지 않소. 뒤에 태권시는 와서 샤가의 부위로 그래서 나와의 있으니 대시보다 장학이고 잠깐만 해 잠깐 시험을 해야지 요약을 해야 뭔지 모르다. 그래서 이 유산에 렉자가 슈나민도 근데 너는 뭐 배나래야 청원을 뭐 술을 쓰는 아는 대신 청원이 아니 청원 통수 대리다 저는 제가 이제 그거를 로드 남주를 위하여 남주 미친
인도네시아 대륙에 콜로파와 시진초가 소유해. 다들 장중이 내 자극을 부르는 지금 내장 중인 중에 상호록에 라자 그리스는 내 자사상 정도와 정식이 어떻다. 점점 시신송세 내차 대략 시신 genç Yusuf'un çabı şişimden şu mamuson var. Yedi cümlede mamuson insanı düğce şirip çiğnunda çünkü 그게 공무비만 내지를 간에 시신이 좀 şu kat düğünüzden girdi mamuson çoğuydu. Sebebi kadar 너도 어제는 안 써보이나? 아니, 코로 팔바지. 아니, 고대 코로 타면 걸었어. 고대 이 모터도 쓰이는 사람 돈이를 와. 세븐들이 취미가 상관하고. 자, 이들이 유사는 고대 항상 지식부터 고대 터지겠다. 나는 대빅 딸의 고대 통구의 유산에 대빅 딸의 미국 다음에 되는지 십자체 콜로파를 거려서 안 하고는 싫은 인물이 콜로파를 또 뒤를 찾아 나중에 유양호셔서 내 예배리가 아니 청고송시험 제 그냥 도로 직선이 콜로 타마스 콜로 타면은 너도 공대생이 콜로 타면 제가 내가 콜로 발배가 송시할때 아니 모니로 송시할 때 로 마셔보는데 야 비주얼 뭐냐면서 맨 최초의 모니로 송시한다 로 뭐처럼 최초의 모니로 송시할 때 하는 이 따와디 상나와에는 체들을 내가 예대를 아니 너도 언제나 너네 아니 랑생이 중으로 차시는 때문에 아니 너도 언제 송도하라 아니 재미있는 너도 먹으세요 나는 유일한 세대사도 해제 지식은 이건 요새 너네나 또 유지의 생물세대 아니 실사오체 소체 이 상하급내 아니 상하 섭제 또대 아니 뭐 잘하체 기관의 것이 상하 섭제 나 상하 나 시기도 좀 그룹이셔서 나가기는 아니 상하 시시 유지시 최종 모tor 편성이 subject 편성이 아니 라이빙 유난을 타는 저 라이빙 유난에 subject 해야 내가 또대 시험 차라지 차라 시험이 아니 나오는 게 즉시 그때 유산에 서로 타면 왜세 송샤 유지를 세고 송샤에게 무슨 말이야 돼야지 그래도 봐 어떠세요? 내가 주민아에 코로를 숨쉬었어요. Per cui in generale quando parliamo della radice del buddismo che viene dalla tradizione del Nalanda, fino a una decina di anni fa i maestri più importanti, che erano chiamati i 6 ornamenti e i 2 supremi, erano 8 che erano normalmente dipinti nelle rappresentazioni, nelle tacche e così via. Io a un certo punto, 10 anni fa, ho pensato di aggiornare questa lista di maestri, ho incluso anche per esempio il grande maestro Buddha Palita, Baba Viveka,
Shantideva, Haribhadra, perché questi sono i maestri di cui noi studiamo i loro scritti, i loro testi, sono gli studi principali che facciamo sulla tradizione della Radha. In tutto insieme ho incluso quelli che adesso li chiamiamo i 17 Pandita. Per cui i loro testi, cominciando da Nagarjuna e così via, sono la vera radice di tutta la tradizione sanscrita. Se guardiamo storicamente parlando, quando il Buddha Bhagavan mostrò l'ottenimento dell'illuminazione, per 49 giorni non insegnò il Dharma, proprio perché, così parafrasando quello che lui disse, non c'è nessuno degli esseri adesso presenti che sono in grado di ricevere questo profondo insegnamento, questo nettare dell'insegnamento, perché in quel momento, fino a quel momento, le grandi tradizioni religiose indiane parlavano dell'Atman, che vuol dire di un sé della persona, del diverso, un'entità separata da quello che è gli aggregati, mentre invece il Buddha insegnò esattamente, aveva compreso esattamente l'opposto, per cui il Buddha pensò che il suo insegnamento fosse così rivoluzionario che sarebbe stato difficile per le correnti di pensiero che erano sviluppate fino a quel momento poterlo accettare e poterlo comprendere. Poi in realtà, se noi andiamo ad analizzare questo pensiero filosofico di un sé, di una persona che esiste in un modo diverso dagli aggregati, che è un fenomeno completamente diverso, ha la sua razionalità. Per esempio, se pensiamo alle vite passate e alle vite future, ovviamente il corpo, l'aggregato fisico, non procede di vita in vita, quello non si lascia di ogni vita, per cui chi è che procede? C'è un sé, c'è una persona che viene dalle vite passate e procede alle vite future. Per cui, brevemente parlando, sulla base di questa razionalità, quei pensieri filosofici allora avevano sviluppato appunto questa nozione filosofica che il sé è qualcosa di completamente diverso dagli aggregati, mentre invece anche il Buddha, quando insegnò vari livelli di questo sé, parlando di un sé che è il sé, quello che supporta, che sostiene, e ciò che è sostenuto o il fardello che poi viene abbandonato sono gli aggregati. Poi che cosa fece? Buddha dopo 49 giorni si spostò a Varanasi e insegnò per prima cosa quelli che furono i suoi primi 5 discepoli, le 4 nobili verità, o le 4 verità dei superiori, come le insegnò dal punto di vista dell'entità, dal punto di vista della funzione e dal punto di vista della funzione del risultato. Non solo, ciascuna di queste verità, sofferenza, origine, cessazione, sentiero, le insegnò con quelli che sono i loro 16 aspetti della sofferenza, impermanenza, sofferenza, vacuità e non sé, dell'origine causa, origine, forte, produzione, condizioni, della cessazione, pacificazione, auspicio superiore, emergenza definitiva, e per il sentiero, adatto, ottenimento e liberazione. Per cui sulla base della comprensione di queste e della pratica di questi 16 aspetti delle 4 nobili verità, ecco che cosa avviene. Sulla base dell'implemento della pratica con lo sforzo avvengono quelli che sono i 4 abbandoni, e tramite questi 4 abbandoni i livelli mentali delle emozioni distruttive si pacificano sempre di più, e sulla base della mente pacificata è che poi sorgono le realizzazioni, che sono i 4 quelli che si chiamano le 4 emanazioni magiche, i 5 poteri, le 5 forze, e tutti questi che sono racchiusi in quelle che sono le 37 pratiche dell'illuminazione. Questo è il fondamento comune a tutti i veicoli della pratica del buddismo. A volte mi viene un po' da sorridere pensando a quelli che si ritengono dei praticanti del Tantra e non sanno nemmeno enumerare le 4 nobili verità e i loro 16 aspetti. È una contraddizione interna, perché questa è la vera base. Poi, spiegando un pochettino come è avvenuta la progressione, per cui questo primo insegnamento delle 4 nobili verità fu dato appartiene alla tradizione Pali. Nella tradizione sanscrita, così come ci spiega il sutra che commenta l'intenzione del Buddha, che si chiama Dove Pondere,
il primo giro della ruota del Dharma insegnò le 4 nobili verità. Nel secondo giro della ruota del Dharma, per quei discepoli che avevano l'occhio dell'intelligenza più aperto, che avevano il continuum mentale pronto a essere maturato, ecco che insegnò la perfezione della saggezza, quello che chiamiamo la Prajna Paramita. Questo insegnamento avvenne in sanscrito, e questo dove lo insegnò? Lo insegnò in un posto particolare che si chiama il picco del cumulo degli avutoi a Rajkira, che è un posto molto santo per tutti i praticanti, i discepoli della tradizione del sanscrito. Per cui fin dall'inizio comunque il Buddha, quando parlò della natura ultima, di quella che è la cessazione, parlò della vanità, della natura ultima della mente, della natura della mente. Questo contenuto fu più poi approfondito e sviluppato nel secondo giro della ruota del Dharma, appunto quando insegnò i vari aspetti del Sutra della perfezione della saggezza. In effetti anche in quel momento non insegnò una sola perfezione della saggezza, insegnò tanti livelli in relazione a quello che erano i livelli mentali e di maturazione dell'individuo, insegnò varie versioni della perfezione della saggezza più o meno brevi. Poi per quanto riguarda sempre ciò che è riportato nel sutra che commenta l'intenzione del Dodecodre, a Yampachen, un altro posto in India, credo che sia Vestali, insegnò il terzo giro della ruota del Dharma, ovvero sia per quei discepoli che non erano ancora veramente pronti ad accettare una realtà ultima che è la completa assenza di un'entità, di una natura intrinseca per propria natura, il cui tale pensiero gli potrebbe portare al nichilismo, ovvero sia a negare completamente l'esistenza dei fenomeni. Ecco che insegnò vari tipi di fenomeni esistenti per proprie caratteristiche o non esistenti per proprie caratteristiche e così via. Ecco che qui poi da qui si sviluppò quello che è l'insegnamento principale che viene dal Gyulama, che è il Tantra o il continuo sublime, in cui principalmente viene spiegata la realtà della mente in suoi aspetti più o meno profondi, vari livelli, e sempre seguendo poi questo insegnamento che è il terzo giro della ruota del Dharma. Ecco che, così come è riportato nel Tantra Radice Dorje Kur, in cui sono spiegati i 4 livelli del Tantra, il più alto, che è Manutara Yoga Tantra, spiega in dettaglio quello che sono gli aspetti estremamente ultra sottili della coscienza e di come portare alla luce e utilizzare questa coscienza estremamente sottile nel sentiero vero e proprio. Non so. Other books are doing
다 맞은 교수 시세 지금 부동산업 관련 교수 시세 사회에 말하는 바 지금 규신의 버티를 교수 시세가 정말 말하는 이유는 토목이 사회에 모두 사는 사회 교수 시세 자, 드레이 교사는 드레이를 사기지구만 토토야 돼 요새 쓴 정신이 모두보다 쓴 근접의 차례 그래서 난 되기 때문에 좀 드레이는 유라면 나는 조사권의 초심 지신이 몇이다 유주는 요새도 다우산의 임제 리송 다음은 드레이는 사기지구만 해야可能是给予早上也说的这些东西，就是商业或者说动乱的事，狼，老在那西线热乎的事，但是心里上呢，干的，巴拉山的，不是说像这个，草龙、蛟龙、螳龙、恐龙、龙龙西线，这里不是说像这个没有那么这个。我就说，其实看不起你们那些，第一，商业化注入一些这个第一，呀，人工的信用的别呀这些，到老两年前年到他那里城市的那么下这一年，那你就我。토론인 것이 토론인 산에 어느 때는 남이 뭐 토론도 사고지 대선 정부 있는 산에 가대 산에 제시 소원 가대 대내 사기 공원에 교육부서 연재군데 너는 방법 할 수 있는 산에 이제 그 방법 탑통 건데 영향을 ཉམ东西帮助朋友的话到他怎么是能成功在这里就是呢用当成用我的对象好像他们我的知道他都有那个过去之前看的三个什么的话可能简单那ཉམ的话呢其实我的话搞下去在这里就是呢东京大人东京大人团队在上岛东京大人公众的那像有什么是东京到了公众的那阳光街就是呢交通上搞的바람가에서 신라순례기 돈이는 게 신라순례기 나도 돈이 다른 영어도 전에 돈이 무슨 돈이 사네 바람가에 살사 통통 생생의 통통이 사도 비행기보다 사도 비행기 얘네 사람이 저희 사지로 숨을 심어가지고 둔배 쪽으로 해야 해 가나다 사연들 전에 공동체가 사든배 계획 거리야 윤준 뭐니 문제니 윤준 방배 윤준 차시차가 nhiệm 더네 윤준 방배 저도 윤준 다르고 차 단 윤준 방사는 제가 신인 윤문배 샤브 가자되게 뭐야 제국산에 된대겠다 용무샤브 가자는 것이 시시식으로 받으시는 전윤이 가서 코로 봐야 지겨워요 가다 시시식으로 받으시고 저는 시시식으로 쓸 거예요 현준 지식으로 들어가는 관계 전주야의 현지 감독 너가는 발라지는 일이 시작되고 이게 진입을 하면 남긴식 여러모로 용기하면 누가 드리는 산에 현재 감독 발라지는 증거 지식 시에 진입을 하면 진짜겠다 이시직다 유해다 먼저 제가 시중공 드리는
돈이 공유하는데 시집하는 돈이 공유하네. 그래서 일단 산, 개발고, 주거, 뒤에 명목은 저거 다네, 다섯 순서이라네. 딱 이게 시제 제외 녀모 무튼이 아니 너무 좋은데 돈이 많네. 타를 가서 이 시집보는데 아니 무지서 살짝. 그래서 내일이나 가다 나온 년역이 되고 사진이 되고 주제를 되고 살면서는 나온 무슨 정말 아니 택생이다 아니야 아니 택생 과거니까 싹 어디에 시작이 나 뒤에 남녀께서 감지시 위에 되면 나쁘시 정리 유리한 탑 에너 왜 남지니 죄니 로고야 했어 나한테 남자가 들이나 남자 세계에 탑 컨디션에서는 시즌적으로야 뭐냐 동력보다 배경보다는 벌써 뭐냐 동력스럽게 시험이 못하게 뭐냐 동력보다 손 배경보다 동력 소리는 사는 도시 최장만 주로 시 내주 라비 내주 대변의 일이 도시 최장을 주로 그들이 일단 배경만 없어서는 낯선에 대해 소원적인 배경만 어렵거든요. 이제 수사원은 뒤에 다른 자발이야 영라 배경만 어렵거든요. 야채를 담는 뭐든 돈이 선을 남기는 것은 산을 남기는 것은 야채를 남기는 것 인생 여러야 야채 주위로 성도 유신 기본 인생 기본이가 말이야 subject to the so the sad terminal channel generally culture given and generally some of the question some of the usual also tradition per cui il Buddha insegnò sulla base di questi 3 giri della ruota del Dharma. Nel terzo giro della ruota del Dharma, in cui insegnò quella che è la natura della mente dal punto di vista del seme della Buddhità o Tathagata, in quel particolare sutra insegnò che cosa? Quello che è la natura della mente, cioè che chiara luce, e quello che è l'aspetto risultante della Buddhità. Ora, se andiamo a guardare il corpo supremo di un essere illuminato, del Buddha, che è un fenomeno composto, essendo un fenomeno composto, come tutti i fenomeni composti, necessariamente deve provenire da quello che è la sua causa sostanziale, essendo appunto composto, dipende necessariamente da cause e da condizioni. Per cui questo è quando viene spiegato quello che si chiama l'essenza, scusate, ok, forse sono a posto, l'essenza del Tathagata o il Tathagata Karma. Che cosa vuol dire? Vuol dire che la natura della mente stessa, a livello ultimo non è veramente stabilita, e a livello convenzionale, il suo aspetto convenzionale è quello di essere luminosa e cognitiva. Questi due concetti, il fatto della natura ultima della mente, che è il seme del Tathagata, e il suo aspetto convenzionale, che è l'aspetto luminoso e cognitivo, sono una ragione fondamentale per cui l'ottenimento dell'illuminazione, lo stato di Buddha, è una realtà ottenibile, che è possibile ottenerlo. Noi in generale, quando nelle varie tradizioni buddiste prendiamo rifugio, prendo rifugio nel Buddha, nel Dharma, nel Sangha, Buddha, Sangharam, eccetera, che cosa facciamo? Abbiamo come il concetto che prendiamo rifugio in qualcuno, in qualcosa che è diverso da noi, come separato da noi. In realtà noi dovremmo andare proprio dentro a vedere quella che è la nostra potenzialità, proprio perché siamo degli esseri umani, tutti gli esseri senzienti, proprio perché possiedono una mente, possiedono la potenzialità
potenzialità dell'ottenimento dell'illuminazione, possono ottenere questo stato completamente puro, proprio perché a livello ultimo questa mente non è un fenomeno che è stabilito per propria natura, è a livello convenzionale, è luminoso e cognitivo, e questo è ciò che viene spiegato nell'Uttara Tantra, nel continuo sublime. Per cui a questo punto si può fare la domanda: allora com'è che si ottiene questa illuminazione? È qualcosa che si ottiene così istantaneamente, in un istante? No, assolutamente. L'ottenimento dell'illuminazione avviene tramite il progresso di un sentiero che porta a quell'ottenimento. Ecco che arriviamo a quello che è il mantra della perfezione della saggezza: Gate, Gate, Paragate, Parasangate, Bodhisattva. Le prime quattro arti, Gate, Gate, Paragate, Parasangate, sono i primi 4 sentieri dell'apprendimento: accumulazione, preparazione, visione, meditazione. Bodhisattva si riferisce al sentiero del non più apprendimento dello stato di Buddha. Per cui la base di tutta questa progressione è la realtà della nostra mente, il seme del Tathagata, della buddhità, che rende possibile l'ottenimento dell'onniscienza, dell'illuminazione. Questo seme, questa potenzialità va risvegliato, va potenziato, come? Appunto vedendo come questa buddhità è possibile, per cui nel momento in cui la mente progredisce fino a ottenere inizialmente la mente della responsabilità universale, bodhicitta, che sorge spontaneamente dopo aver sforzato, quello è l'ingresso nel primo sentiero, il sentiero dell'accumulazione, e quello si riferisce a quello che è il primo gate del mantra, Gate, Gate, Paragate. Il primo gate si riferisce al sentiero dell'accumulazione. Poi, sulla base di questo sentiero primo, che è il sentiero dell'accumulazione, che cosa succede? Si procede ad abbandonare quelle che sono tutto ciò che deve essere abbandonato, per cui le varie emozioni distruttive, assieme a quelle che sono i segni e le impronte di queste emozioni distruttive. Per cui continuando a praticare in questo modo, unendo sempre sul sentiero dell'accumulazione la pratica della concentrazione, del campo di morale e della visione speciale, che si chiama Shinei Lato, in un modo integrato, nel momento in cui questa esperienza sorge nella mente di quella persona, ecco che in quella mente di quella persona è sorta la saggezza della meditazione. Quella persona è entrata nel secondo dei 5 sentieri, il sentiero della preparazione, e questo demarca anche che cosa? Il secondo gate. Per cui quella persona in questo momento si sta sforzando, sempre sostenuta dalla mente dell'illuminazione, a produrre sempre di più quello che è l'antidoto diretto, che si oppone direttamente alle emozioni distruttive, che essendo delle menti errate è una mente corretta, che vede correttamente quella realtà. Solo quella si può opporre alle emozioni distruttive. Infatti noi da tempo senza inizio ancora abbiamo le emozioni distruttive. Perché non abbiamo generato il suo antidoto, l'antidoto che si oppone direttamente a questo, e questo viene sviluppato in questo secondo del sentiero, che è il sentiero della preparazione. Poi, quando questa esperienza della comprensione della vacuità diventa sempre più profonda e sboccia nella comprensione diretta, nell'esperienza della realizzazione diretta della vacuità, ecco che quello manca il se n'entrata nel sentiero della visione, che è il terzo, Paragate, nel mantra, ed è anche il primo dei 10 terreni, del Bodhisattva. Da qui in poi adesso il Bodhisattva si impegna esclusivamente dal secondo, terzo, quarto, quinto fino al settimo, incluso il settimo dei 10 terreni, a perfezionare questa visione profonda diretta della vacuità, finché non diventa l'antidoto diretto che nel settimo terreno, alla fine del settimo terreno, con l'ingresso dell'ottavo terreno, gli fa abbandonare completamente le emozioni distruttive per sempre, in un modo irreversibile. In quel momento questo diventa un Bodhisattva che si chiama il distruttore del nemico. Da quel momento in poi, e per cui Gate, Paragate, Parasangate, questo si riferisce al sentiero della meditazione, Parasangate. Da quel momento in poi il Bodhisattva è su quelli che si chiamano gli ultimi tre, i 3 terreni puri, l'8º, il 9º e il 10º. A quel punto le emozioni distruttive sono state completamente abbandonate.
per abbandonare che cosa? Le impronte sottili lasciate da queste emozioni distruttive. È detto che in questo modo, sempre esclusivamente sulla base della bodhicitta, del pensiero, della responsabilità universale, perfezionando e approfondendo sempre di più la visione della vacuità, ecco che alla fine arriva a eliminare completamente anche le impronte che si chiamano le ostruzioni all'onniscienza. D'altronde il Bodhisattva vuole essere di beneficio universale a tutti gli esseri senzienti. E che cos'è che previene l'essere di beneficio di tutti gli esseri senzienti? La comprensione delle varietà, dei fenomeni, delle mentalità di tutti gli esseri, in modo da essere veramente di beneficio. Per cui questa saggezza che realizza le varietà viene sviluppata in quel momento finché non ottiene l'onniscienza. In quel momento è Bodhisoa ed entra nel sentiero del non più apprendimento, diventando un Buddha, abbandonando completamente quelle che sono le oscurazioni dell'onniscienza. Ecco che, vedete, questa progressione è il sentiero che porta a questo ottenimento, sulla base del fatto che l'ottenimento della buddhità, dell'illuminazione, dell'onniscienza è una realtà ottenibile, è vera, può essere ottenuta, proprio perché alla base, che è la nostra mente, la realtà della nostra mente, è presente questa potenzialità per il fatto della sua natura convenzionale, che è luminosa e cognitiva, e per il fatto che ultimamente non è veramente esistente. In questo modo, ecco che quelli che sono i tre veicoli, il veicolo del sentiero Pali, poi Nayana, poi Mahayana, che sono uditori, realizzatori solitari e Bodhisattva, ciascuno di questi ha una progressione in questi 5 sentieri, per cui ce ne sono 15, per i Bodhisattva ci sono questi 10 terreni. Ecco che sulla base del contenuto spiegato nella perfezione della saggezza, nel sutra della perfezione della saggezza spiegato nel secondo giro della ruota del Dharma, c'è un contenuto che è esplicito, il significato esplicito che è la vacuità, e il significato implicito che invece è la progressione dei sentieri. Da questi due contenuti sono sorti due lineaggi, si chiamano il lineaggio del vasto per quanto riguarda il contenuto nascosto della perfezione della saggezza, dei vari sentieri, e il lineaggio profondo della profonda vacuità per quanto riguarda il contenuto invece esplicito nel sutra della perfezione della saggezza. I think in English, 134 pages.
second sentence, may I consider all sentient beings as dear as my own life. Then third, as long as any sentient being anywhere has not been liberated, may I remain the sake of that being, though I have attained highest enlightenment. As it is, the teaching, altruism, infinite altruism, is really, I daily recite these shlokas, these sentences. Oh, really? That really gives me purpose of my being. And that gives enthusiasm. When such determination, enthusiasm is high, then the worldly problem is very minor. So that is the Uboyan side, naturally. Allora ci sono questi due sentieri, il sentiero profondo che spiega appunto il significato esplicito del Sutra della perfezione della saggezza e quello vasto che spiega il significato nascosto. Ora Nagarjuna, il grande maestro Nagarjuna, nei suoi scritti spiega e incorpora entrambi questi sentieri, principalmente spiegando il significato esplicito che è il sentiero profondo, ma anche spiegando quello che è quello nascosto, che è lo sviluppo della mente della responsabilità universale o di bodhicitta. Ora, per quanto riguarda lo sviluppo della mente di bodhicitta, ci sono due lignaggi principali, uno che si chiama delle sette tecniche di causa e effetto e uno che si chiama eguagliare e scambiare se stessi con gli altri. Questo ultimo lignaggio, eguagliare e scambiare se stesso con gli altri, è quello spiegato da Nagarjuna e principalmente da Nagarjuna e molto estesamente anche da Shantideva. Ora, adesso mi è venuta voglia di spiegare questa cosa, adesso in italiano non so se è presente ma me lo traduco per gli inglesi sulla città, c'è detto a pagina 124, sono questi versi contenuti in un testo di Nagarjuna che si chiama La preziosa ghirlanda della via di mezzo, in cui dice in questi versi: possa io sempre essere l'oggetto del godimento di tutti gli esseri senzienti così come a loro piace e senza nessuna e non essere mai un'interferenza per loro, così come lo sono la terra, l'acqua, il fuoco, l'aria, le erbe e le foreste, e possa io considerare sempre tutti gli altri esseri senzienti più cari della mia vita, posso io sempre considerarli più di me stesso e possono tutte le loro negatività fluire e maturare su di me e possono tutte le mie virtù maturare su di loro, e finché esistono gli esseri dovunque essi siano che non sono liberati, possa io esserci in quei posti per il loro beneficio finché non ho ottenuto l'illuminazione. Ecco, questo verso particolare racchiude l'essenza di tutto il sentiero nascosto spiegato nella perfezione della saggezza, che è l'altruismo infinito, l'altruismo della responsabilità universale. Io pratico giornalmente questi versi, il recitare e praticare questi versi dà scopo alla mia esistenza, mi dà entusiasmo a vivere e determinazione, e una volta che hai questo tipo di entusiasmo e questa determinazione, tutti quelli che possono essere i problemi personali, comuni, mondani, diventano infinitamente piccoli, non hanno più importanza.相对属于我民生圈，当然
중요수도 가라시 대신 민상 이념에 자다되게 서로가 동의가 that English a person is not earth, not water, not fire, not wind, not space, not consciousness, not all of them. What person is there other than this? No. Just as a person is not real, due to being opposite of six constitutions. So each of the constitutions also is not real due to being opposite. But then the third very powerful, because the phenomena of forms are only names. Space too is only a name. Without the elements, how could form exist? Therefore, even name only does not exist. 수직국 민상철 나가야 민상은 중국에서 가라시 지신 민상 이념에서 민생철 뒤에서부터 가야 딱 사는 일이 되지. 차이가 유산에 민생철은 민대의 무한. 다 노상파이는 내 민세 시키는 거야. 민세처럼 가야 되는 소리를. ताकि और खाया मैस बोले सका मैस हमारे यारेस ये दाते तेजो तावे 장시 마로 हमारे ताकि दिशाते 그 중심시 이자데 영어를 쉬어서 어제는 그저도 실치다고 저렇다고 십시지 이게 가능해 대체 내가 저렇게 어제 105 yes that which arises from ordinary 대체적으로 주어가면 되는 동원이 있어요. 동원이 있어. 다른 사람이야 영화에 있어. 다른 사람이야 매번에 유의원의 모습을 찾는 완전 유의원을 딱 세워요. 엘리멘트 봐. 그 매번 좋아했어. 그 유의원의 모습을 그때는 딱 보고 얘기했어. 전체적인 주사는 대체적으로 되는 동원이 있어요. 때는 딱 보고 되게 무면함이 없어요. 어떤 송사들이 어떤 리시에서 나가는 때는 딱 요리스 명만스 때는 딱 그치겠어. 전체적인 주사는 디슈군데 강철 때는 뭐 이외에 최고의 뭐예요? 진짜 딱 뭐예요? 최고의 뭐예요? 딱 모르는 뭐 써시는 돈 느껴요. 다 이슈인데 that which arises from dependence and relation is explained to be emptiness. That is a dependent dissociation, and it is itself a between. 모든 인류의 이해타입은 때는 메타입은 때는 딱 방식이 민장 따여진 샤이를 따고 매매타다 예매타 이걸 세워야지 연예인
때리는 경우 주제들이 모니 모르고 다 처리하는 자네 대중이 민대 시위에 대중이 민대 시위 자네 최민식이 남도야 시리 매서 최민식이 남도 마음을 걸어 차가 마음을 내 잘하셔 要造成了要节目嘛，造成了那个，都是没有气质的，好啥，这不是的，就是我的意思。你有这的，都是没有气质的，但不能是我的意思，你说我。加上造成了，来的人我当到来的人两个人我当到了，这样子的，这个怎么一个？两个人我才他不能说。我们他不同样的时候，来的用我的有的，用我的趣味性当中的有的，趣味性当中的电竞这个的有的，电竞这个的性质上呢，趣味性当中的一个嘛的，趣味性当中关于的强大性嘛，这样我上说。 我想想，我们上班第一代常常有他们家的手车，其他的那些老公你什么嘛的，都领导，但是之前就是呢，我分析的什么是很常常有要不见得有输出什么的，那个的常常到那个报的这个。 차와도在这理论上呢，我在这边开始过的，但是 since there is nothing, there is not evidently right. There is nothing that is not empty. 但是这个是跟这个说呀，稍微难题的，题的是呢，独立模式的。 Poi adesso andiamo avanti con i prossimi versi. I prossimi versi parlano del significato profondo spiegato nella perfezione della saggezza, quello esplicito, per cui la persona, questi versi sono molto potenti, la persona non è la terra, non è l'acqua, non è il fuoco, non è l'aria, non è lo spazio, non è la coscienza e non è nessuno di tutti questi insieme. E allora cos'è la persona che in effetti che non è questa? Qual è questa persona? Per cui qui che cosa parla? Di come la persona nel momento in cui vai a ricercare, ad analizzare quella realtà così come appare, il fenomeno che è disegnato in quella realtà e lo vai a cercare, quel fenomeno non si trova, non viene trovato. In più il verso va avanti, così come la persona non è reale, dal momento che è il composto dei 6 costituenti, così pure anche ciascuno di questi costituenti non è reale, perché esso stesso è un composto. Per cui in più alla fine, dal momento che i fenomeni delle forme sono solo nomi, anche lo spazio è solo nome, senza gli elementi, come potrebbe esistere la forma? Perciò anche il solo nome non esiste. Per cui che cosa spiega? Spiega come il fenomeno, la natura del fenomeno, così come appare, non esiste, ma in che modo non esiste? Qual è allora il modo in cui esiste? Se nel momento in cui lo vai a ricercare e analizzi quel fenomeno non lo trovi, cosa vuol dire che non esiste? No, il fenomeno esiste, ma allora dobbiamo andare a capire di come esiste questo fenomeno. Per cui questi versi, che sono veramente l'essenza del fondamento della saggezza, che cosa spiegano? Spiegano che principalmente dall'ignoranza che cosa succede? A causa
causa dell'ignoranza, ecco che si formano, dell'ignoranza che si afferra una realtà vera, concreta, si formano quelle che in termini tecnici si chiamano, in termini tecnico si chiama un'attenzione mentale sbagliata, ovvero si creano delle concettualizzazioni sbagliate rispetto alla realtà. Sulla base di queste concettualizzazioni sbagliate rispetto alla realtà, ecco che sorgono le varie emozioni distruttive, come per esempio odio, attaccamento, ignoranza. Ecco che qui andiamo nel capitolo 18, nel quinto verso del fondamento della saggezza, che dice: con l'estinguersi delle azioni e delle emozioni distruttive la liberazione. Le azioni e le emozioni distruttive dalle concettualizzazioni, e queste dalle elaborazioni, e le elaborazioni cessano con la vacuità. Questo verso è di grande beneficio, pensarlo e rifletterlo. Che cos'è questa liberazione dalle emozioni distruttive? Da dove derivano queste emozioni distruttive? Qui dice dalle concettualizzazioni, che è appunto le concettualizzazioni di una mente sbagliata rispetto a quella realtà. E queste concettualizzazioni da dove vengono? Vengono dalle elaborazioni di vera esistenza, dell'ignoranza che concettualizza, che crede in una vera esistenza che non esiste per niente, per cui cessando con questa ignoranza ecco che c'è la liberazione, e questa ignoranza viene cessata con la realizzazione della vacuità. Per cui la certezza che i fenomeni sorgono in dipendenza, quando si parla di sorgere dipendente, il fatto che un fenomeno sorge in dipendenza, che sorge e che dipende, elimina quelli che sono i due estremi, l'estremo del permanentismo e l'estremo del nichilismo. Ora, ecco, allora poi leggiamo gli altri versi che rimangono. Ciò che sorge in dipendenza e in relazione, quel fenomeno è vacuità. Qui sto citando il fondamento della saggezza di Nagarjuna. Ciò che è designato indipendenza, quello stesso è la realtà della via di mezzo. E dal momento che non esiste niente che non sorge in dipendenza, non esiste niente che non sia vuoto di vera esistenza. Per cui adesso, per quanto riguarda il momento del pranzo, il cibo che mangiamo, anche quello esiste solamente come mera imputazione e designazione del nome. Colui che mangia questo cibo esiste esclusivamente come mera designazione del nome, e anche lo stomaco che viene riempito da questo cibo esiste esattamente nello stesso modo, come mera designazione nominale. Per cui vedete che allora questa visione particolare della vacuità che va a eliminare questa ignoranza che si afferra a una vera esistenza rispecchia esattamente quello che è la funzionalità dei fenomeni, non va contro all'esistenza della funzione dei fenomeni. In the second session, I would like to take some questions. Per cui all'inizio, durante la seconda sessione degli insegnamenti, vorrei che mi faceste un po' di domande. Grazie.